Buongiorno Don Ciccio, è pronto? Buongiorno Donna Concetta, per voi è sempre pronto, sempre a disposizione. Vi giuro Donna Concetta bella, oggi vi preparai uno sfalatino cotto a puntino, è una delizia. L'ho pronto per voi, se vi piace, vi metto subito to sacchetto. Voi sapete che io piglio sempre fuloni, i sfilatini, riservate la pannaccia a cliente Don Ciccio. I sfilatini vostri non mi piacciono, volete sempre mordi, insipidi, sono crudi. Ma che dici Donna Concetta? I miei sfalatini sono meglio dei pasticcini. E se voi lavoravo con mia Donna Concettina, impastavamo come leva della farina, facciamo tutta una pasta io e voi. Don Ciccio, pensate al pane, non pensate a altre cose. Guardate questi panini, storciniate, ma pare una corna. Se vede che chi se lavori vostra moglie, manco buoni vi facci. E sputtite, Donna Concetta. Quando siete voi sento una bamparizza in cuore. Sentite, brucia come paglia. Io sento invece che sta bruciando un'altra cosa, Don Ciccio, ma che è il vostro cuore che brucia, oppure il pane che vi sperdisse manesciti? Mannaia le femmine, guardate, vedete che mi facete fare sogno paccio per voi. Mi alzo sempre 4 la mattina, come chiude lo sonno a lavorare, e penso sempre a voi o Concettina, fino al momento che vi più spuntare. Si dà più bello tutto vicinato, per colpa vostra pane sta bruciato. Donna Concetta, quando siete voi che entra si asano pure i foloni e vi salutano. Quando spuntate voi che entra c'è usoli. E mentite voi cappello Don Ciccio, questo sole vi mena in testa. Datemi folone piuttosto che è tardo. Voi volete tosto? Datemi folone movite, vado a millo come sapete voi. Sacci i vostri gusti. Voi volete bello d'oro, croccanti. Vi giuro che io non ci metto tutto l'amore. Quando preparo io coltivo il pane vostro. E voi sbagliaste voi mestiere, io a fare un giardiniere, no un fornaro. È inutile Don Ciccio che insistite, tassatemi capace e non soltati, chi sfilatino non mi convinciti, manco se vuole io con dorati, e non lungati mani che vi spacco, non so farina per il vostro sacco. Don Ciccio, voi ci date troppo grissina a vostra moglie, poveretta, ci facete passare a fame. Io avevo bisogno di savoiardo, mi ingrasso un poco. Voi siete ricchi e non ci mantenete. Ma che dicete? Non ci faccio mancare niente. E che purtroppo che volete, andremo sulla sera e sarà forse un lavoro. Sarà che io sono malato. Il fatto è che quando avevo mi girella sul lato. Don Ciccio, io conosco la vostra malattia, vi piace i sordi e vi maratasto, e chi sta vostra condanna? Invece una moglie vi pigliaste a una che vi potete fare mamma. Avete ragione Donna Concetta, e che valgono i sordi, che brutta notte mi addormento, ho asciutto come un monaco convento, ma la mattina quando spuntate voi, vi giuro mi sento tutto un pezzo d'oro, chino di forza, e in pena pepardo mi inchiana la frevi, mi sento una calura. E consolatevi con una cordura. In questo forno c'è troppo calore, Don Ciccio mi vai a controllare, facetevi una cura di bromuri, perché sta vita non potete fare. Sentite a mia cangiate lo misteri, oppure vi cangiate la